Esula dai limiti di questo lavoro a trattare sistematicamente degli interventi di restauro che sono stati impostati dopo l'alluvione e poi condotti per lunghi anni nei diversi settori del patrimonio culturale, dai beni archeologici a quelli monumentali, librari, documentari. Il nostro compito è quello di trattare dell'attività del laboratorio di restauro della Soprintendenza fiorentina per i beni artistici e di valutarne quindi il comportamento nei mesi e negli anni che seguirono l'alluvione. Occorre dire subito che i responsabili del laboratorio di restauro, al di là dell'impegno umano e professionale dimostrato da tutti i suoi componenti, riuscirono a prendere in mano la situazione fin dal primo momento, con intelligenza e determinazione, merito incontestabile del soprintendente Ugo Procacci, che seppe ritrovare in quell'occasione il coraggio e l'appassionata efficienza che aveva dimostrato 20 anni prima durante l'emergenza bellica. E merito altrettanto incontestabile e largamente riconosciuto in campo nazionale e internazionale del direttore del laboratorio Umberto Ballini. Dobbiamo soprattutto a queste due persone, se le strutture pubbliche del restauro seppero essere all'altezza delle circostanze, mantenendo saldamente il controllo di tutti gli interventi, sia operativi che di ricerca, orientando e utilizzando nei modi di volta in volta più utili le collaborazioni tecniche e le consulenze scientifiche che arrivavano da tutto il mondo, come dimostra bene l'organizzazione del restauro nei due settori più delicati e più vulnerabili del patrimonio artistico: gli affreschi e le tavole dipinte. All'indomani dell'alluvione sembrò che gli affreschi murali avessero subito danni relativamente minori. Questa almeno era l'impressione, che risultò fondata soltanto per le pitture murali staccate negli anni recenti, in questo caso i supporti di masonite o di resine inerti, affatto inattaccabili dall'umidità, non erano stati danneggiati dall'immersione anche prolungata nell'acqua e nel fango, né avevano subito alterazioni troppo gravi pigmenti cromatici. Ben diversa era invece la situazione per gli affreschi in parete e le previsioni a breve, come avvertì subito Procacci, appoggiandosi alle analisi e alle diagnosi dell'Istituto di Chimica Organica dell'Università di Firenze. Minacciavano catastrofi totali, oltre che rapidissime. Il fatto è che le acque alluvionali, con l'imbibizione dei muri, avevano innescato una vera e propria bomba chimica di cui erano prevedibili gli effetti devastanti non appena fosse iniziato il processo di prosciugamento. Ai primi tepori primaverini, la grande quantità di fosfati, di sali, di nitrati disciolti dall'acqua e assorbiti dai muri avrebbero iniziato la loro migrazione fino alle superfici affrescate, con le conseguenze che una lunga esperienza in fatto di umidità dei muri dipinti insegnava e che l'eccezionalità dell'evento alluvionale avrebbe sicuramente esaltato in misura esponenziale, e cioè i minuti microsollevamenti del colore e la sua inevitabile caduta per progressiva disgregazione. In attesa di provvedimenti, il destino degli affreschi alluvionati sarebbe stato, nella generalità dei casi, prima il diffondersi di una lebbra biancastra, poi, in breve volgere di tempo, la polverizzazione del colore. Molto opportunamente Procacci volle che rimanesse testimonianza di tale processo, escludendo da qualsiasi intervento un mediocre affresco alluvionato, copia ottocentesca di un originale di Andrea del Sarto, che si trovava sotto un loggiato del convento di Santa Croce.
Le foto che documentano la rapida dissoluzione dell'affresco, avvenuta dal 66 al 69, sono la dimostrazione migliore della necessità di intervenire, e con quanta possibile urgenza, sulle pitture murali alluvionate. Intervenire quindi è di intervenire subito, prima che si attivassero i processi chimici sopraindicati. Ma come? Non certo con lo stacco immediato, perché le superfici ancora umide non avrebbero consentito l'adesione dei collanti. Occorreva ottenere prima un certo prosciugamento dei muri, non improvviso e traumatico però, perché questo avrebbe provocato effetti rovinosi sulle pitture. In particolare era necessario mettere in opera forme di riscaldamento localizzato, tale da cristallizzare i sali alle radici dei muri, impedendo o ritardando la loro salita per capillarità a livello degli affreschi. Grazie a speciali bruciatori convogliati a Firenze dall'Inghilterra e dalla Germania e a un ingegnoso sistema di canalizzazioni coperte in amianto e resine, scavate alle radici dei muri, si riuscì a bloccare o almeno a diminuire di molto la crescita dei sali e a preparare convenientemente le superfici dipinte per gli interventi di stacco. Con la fine dell'inverno ebbe inizio la più grande campagna di rimozione di affreschi che si fosse mai vista, a Firenze e ovunque. Si cominciò il 16 febbraio del 67 con il ciclo affrescato dal Franciabigio nel refettorio di Santa Maria Candeli, oggi caserma dei Carabinieri, e si continuò per molti mesi impegnando la forza operativa di ben 50 restauratori specializzati, raggruppati nelle varie ditte private che già da tempo operavano per la soprintendenza. Alla fine dell'anno risultavano staccati 1800 metri quadri di affreschi destinati a diventare più di 3000 nel 68. Praticamente il fiore della pittura murale fiorentina. Ugo Procacci, coordinatore dell'immensa operazione e responsabile diretto degli interventi più delicati, ha pubblicato un registro dell'anno degli stacchi fitto di date e di capolavori. Per dire solo di alcuni, il 15 marzo si stacca il grande affresco del Volterrano nel carcere femminile di Santa Teresa. Il 18 aprile la Trinità con il San Girolamo di Andrea del Castagno alla Santissima Annunziata. Fu poi la volta dell'Annunciazione del Pontormo a Santa Felicita. Maggio del 67. Del grandioso complesso di bici di Lorenzo nel Conservatorio di Sant'Onofrio. Di Nardo di Cione al Bigallo e poi a Santa Maria Novella, dove venne rimossa nella sua integrità la grande figurazione dell'inferno estesa per ben 113 metri quadri. Esula dai limiti di questo lavoro a trattare sistematicamente degli interventi di restauro che sono stati impostati dopo l'alluvione e poi condotti per lunghi anni nei diversi settori del patrimonio culturale, dai beni archeologici a quelli monumentali, librari, documentari. Il nostro compito è quello di trattare dell'attività del laboratorio di restauro della soprintendenza fiorentina per i beni artistici e di valutarne quindi il comportamento nei mesi e negli anni che seguirono l'alluvione.
Occorre dire subito che i responsabili del laboratorio di restauro, al di là dell'impegno umano e professionale dimostrato da tutti i suoi componenti, riuscirono a prendere in mano la situazione fin dal primo momento, con intelligenza e determinazione, merito incontestabile del soprintendente Ugo Procacci, che seppe ritrovare in quell'occasione il coraggio e l'appassionata efficienza che aveva dimostrato 20 anni prima durante l'emergenza bellica. E merito altrettanto incontestabile e largamente riconosciuto in campo nazionale e internazionale del direttore del laboratorio Umberto Ballini. Dobbiamo soprattutto a queste due persone, se le strutture pubbliche del restauro seppero essere all'altezza delle circostanze, mantenendo saldamente il controllo di tutti gli interventi, sia operativi che di ricerca, orientando e utilizzando nei modi di volta in volta più utili le collaborazioni tecniche e le consulenze scientifiche che arrivavano da tutto il mondo, come dimostra bene l'organizzazione del restauro nei due settori più delicati e più vulnerabili del patrimonio artistico: gli affreschi e le tavole dipinte. All'indomani dell'alluvione sembrò che gli affreschi murali avessero subito danni relativamente minori. Questa almeno era l'impressione, che risultò fondata soltanto per le pitture murali staccate negli anni recenti, in questo caso i supporti di masonite o di resine inerti, affatto inattaccabili dall'umidità, non erano stati danneggiati dall'immersione anche prolungata nell'acqua e nel fango, né avevano subito alterazioni troppo gravi pigmenti cromatici. Ben diversa era invece la situazione per gli affreschi in parete e le previsioni a breve, come avvertì subito Procacci, appoggiandosi alle analisi e alle diagnosi dell'Istituto di Chimica Organica dell'Università di Firenze. Minacciavano catastrofi totali, oltre che rapidissime. Il fatto è che le acque alluvionali, con l'imbibizione dei muri, avevano innescato una vera e propria bomba chimica di cui erano prevedibili gli effetti devastanti non appena fosse iniziato il processo di prosciugamento. Ai primi tepori primaverili, la grande quantità di fosfati, di sali, di nitrati disciolti dall'acqua e assorbiti dai muri avrebbero iniziato la loro migrazione fino alle superfici affrescate, con le conseguenze che una lunga esperienza in fatto di umidità dei muri dipinti insegnava e che l'eccezionalità dell'evento alluvionale avrebbe sicuramente esaltato in misura esponenziale, e cioè i minuti microsollevamenti del colore e la sua inevitabile caduta per progressiva disgregazione. In attesa di provvedimenti, il destino degli affreschi alluvionati sarebbe stato, nella generalità dei casi, prima il diffondersi di una lebbra biancastra, poi, in breve volgere di tempo, la polverizzazione del colore. Molto opportunamente Procacci volle che rimanesse testimonianza di tale processo, escludendo da qualsiasi intervento un mediocre affresco alluvionato, copia ottocentesca di un originale di Andrea del Sarto, che si trovava sotto un loggiato del convento di Santa Croce. Le foto che documentano la rapida dissoluzione dell'affresco, avvenuta dal 66 al 69, sono la dimostrazione migliore della necessità di intervenire, e con quanta possibile urgenza, sulle pitture murali alluvionate. Intervenire quindi è di intervenire subito, prima che si attivassero i processi chimici sopraindicati. Ma come? Non certo con lo stacco immediato, perché le superfici ancora umide non avrebbero consentito l'adesione dei collanti. Occorreva ottenere prima un certo prosciugamento dei muri, non improvviso e traumatico però,
perché questo avrebbe provocato effetti rovinosi sulle pitture. In particolare era necessario mettere in opera forme di riscaldamento localizzato, tale da cristallizzare i sali alle radici dei muri, impedendo o ritardando la loro salita per capillarità a livello degli affreschi. Grazie a speciali bruciatori convogliati a Firenze dall'Inghilterra e dalla Germania e a un ingegnoso sistema di canalizzazioni coperte in amianto e resina, scavate alle radici dei muri, si riuscì a bloccare o almeno a diminuire di molto la crescita dei sali e a preparare convenientemente le superfici dipinte per gli interventi di stacco. Con la fine dell'inverno ebbe inizio la più grande campagna di rimozione di affreschi che si fosse mai vista, a Firenze e ovunque. Si cominciò il 16 febbraio del 67 con il ciclo affrescato dal Franciabigio nelle refettorie di Santa Maria Candeli, oggi caserma dei Carabinieri, e si continuò per molti mesi impegnando la forza operativa di ben 50 restauratori specializzati, raggruppati nelle varie ditte private che già da tempo operavano per la soprintendenza. Alla fine dell'anno risultavano staccati 1800 metri quadri di affreschi destinati a diventare più di 3000 nel 68. Praticamente il fiore della pittura murale fiorentina. Ugo Procacci, coordinatore dell'immensa operazione e responsabile diretto degli interventi più delicati, ha pubblicato un registro dell'anno degli stacchi fitto di date e di capolavori. Per dire solo di alcuni, il 15 marzo si stacca il grande affresco del Volterrano nel carcere femminile di Santa Teresa. Il 18 aprile la Trinità con il San Girolamo di Andrea del Castagno alla Santissima Annunziata. Fu poi la volta dell'Annunciazione del Pontormo a Santa Felicita, maggio del 67. Del grandioso complesso di bici di Lorenzo nel Conservatorio di Sant'Onofrio. Di Nardo di Cione al Bigallo e poi a Santa Maria Novella, dove venne rimossa nella sua integrità la grande figurazione dell'inferno estesa per ben 113 metri quadri.